cosa c'è mamma sto morendo forest avvicinati vieni a sederti qui perché muori mamma è la mia ora la mia ora è arrivata avanti non devi avere paura tesoro la morte fa solo parte della vita è una cosa a cui siamo destinati tutti io non lo sapevo ma ero destinata a diventare la tua mamma ho fatto il meglio che ho potuto hai fatto molto mamma bene ma sono del parere che ognuno si fa il suo destino tu devi fare del tuo meglio con quello che dio ti ha concesso qual è il mio destino mamma dovrei arrivare a scoprirlo con le tue sole forze la vita è una scatola di cioccolatini forest non sai mai quello che ti capita quando mamma mi spiegava le cose io le capivo sempre mi mancherai molto forest aveva preso il cancro e morì di martedì